il meteo di domani martedì 8 maggio cielo sereno poco nuvoloso con aumento pomeridiano della copertura nelle zone montane nel pomeriggio brevi rovesci o temporali sul settore montano centro meridionale temperature senza variazioni di rilievo venti di brezza tesa nord occidentali a tratti moderati lungo la costa mare poco mosso